Don't understand me, but you must be hungry. Yes, yes, yes. We will find some milk for you. Marcello, we must find some milk. No, tesoro, ma dove lo trovo in là a quest'ora? I saw Bob. Over there! Silvia, Silvia, dai, dove vai con quel gatto? Roma è piena di gatti, se ci mettiamo a cercare... Vieni qua, fermati! No, no, not here. Andiamo. It must be over there. Ma che ne sai tu dove sta la latteria? Guarda, aspettami in macchina, ci vado io. Wait in my car. Ci vado io. Miau. Vai. Miau. Scusi, sa dov'è una latteria? Una latter... Va bene, va bene, grazie. Miau. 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 Oh, hello. Macello, where are you? Where did it go for that milk? Oh, my goodness. con. Macello, you're going to die. con. Marcello! Come here! Hurry up! Si, si, diego. Venguantillo. Venguantillo. Ma si, ha ragione lei. Sto sbagliando tutto. Stiamo sbagliando tutti. Silvia. Silvia, amatissimo. Silvia. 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 Grazie a tutti.